Puntata speciale di Screenshot dedicato alle elezioni amministrative di Tolmezzo con 3 sfidanti per questa tornata elettorale. Allora ve li presento: Fabiola De Martino, rappresentata dalle liste Centro, Insieme, Tolmezzo 2030. Marco Craigero, rappresentato da Tolmezzo Bene Comune, Tolmezzo Futura con la Carnia, Tolmezzo Verde, e poi Roberto Vicentini per Tolmezzo con Vicentini, Lega FVG, Prima Tolmezzo e Fratelli d'Italia. Ci saranno 2 domande in questa prima parte della puntata e gli ospiti avranno a disposizione 1 minuto e 30 secondi a disposizione, poi ci sarà il gong, non potranno più parlare. Nell'altra parte della puntata ci saranno 3 domande e poi un appello al voto finale. Iniziamo, come si trova anche nelle schede elettorali, con Fabiola De Martino, poi la seconda domanda sarà per Marco Craigero e poi la terza domanda sarà per Roberto Vicentini. Sarà così la puntata. Allora, parliamo di sanità. Covid che ha messo in luce le criticità di un sistema che fa fatica a reggersi così com'è, i servizi sono a rischio, ci sono liste d'attesa ormai che sono molto lunghe, dimissioni anche del personale. Chiediamo ai nostri candidati qual è il futuro dell'ospedale di Tolmezzo. Tempo, De Martino. Innanzitutto bisogna dire che sanità in montagna non è solo ospedale. Sento molto spesso dire difendiamo l'ospedale, ma poi quando chiedo lo difendiamo da cosa, da chi, qual è il reale problema, molto spesso le persone non mi sanno rispondere. Il futuro della sanità in montagna sono le reti sociali, è la cosiddetta sanità sostenibile, la rete di comunità, la domiciliarità e in particolar modo lottare per un'assistenza sanitaria primaria di base. Mancano i medici di base, mancano le guardie mediche. Quello che manca è il primo livello di risposta ai cittadini. Come diceva giustamente, le liste d'attesa sono eterne. Come possiamo fare? Innanzitutto dobbiamo essere credibili, competenti e capaci. La sanità è un diritto di tutti e non deve essere strumentalizzato dalla destra o dalla sinistra. Ci vuole competenza, ci vuole rappresentanza. Il Comune di Tolmezzo aveva un'ottima rappresentanza fino al 31 gennaio, eravamo nel direttivo di Federsanità FVG, eravamo nel direttivo della conferenza dei sindaci di ambito, 136 amministratori tra cui sceglierne 18 in ambito programmatorio e il Comune di Tolmezzo nella mia persona faceva parte di quei 18. Nella rappresentanza persa abbiamo perso un treno importantissimo che era il lavoro di condivisione per arrivare all'atto aziendale che è stato decretato proprio in questi giorni, quindi notizia importantissima. Noi possiamo solo riprenderci quella posizione e lavorare insieme, attrarre personale, promuovere gli incentivi per le zone disagiate, per gli infermieri. Perfetto, avete sentito che suona il gong, invito sempre gli ospiti e i candidati a guardare in sovraimpressione per dare un'occhiata al minutaggio. Stessa domanda sulla sanità, Marco Craigero. Beh, per noi la sanità è un po' il fulcro dell'azione amministrativa che vorremmo intraprendere qualora andassimo al governo della città. Abbiamo anche avuto sulla questione della sanità una grossa parte della rottura precedente, dell'amministrazione precedente, perché abbiamo ritenuto che su questo tema non fosse stato fatto abbastanza e che fossero stati messi davanti agli interessi della collettività degli interessi personali. Pensiamo che sulla sanità sia fondamentale agire sulla tutela del nostro ospedale, ma anche sulla tutela dell'assistenza sul territorio. Non si possono toccare i posti letto, anzi devono essere aumentati in certi reparti e bisogna andare a insistere fortemente in maniera credibile e determinata nei confronti della regione FVG per chiedere che vengano date tutte quelle garanzie e le tutele necessarie per ricostruire anche la filiera dell'emergenza, dal domicilio all'urgenza, alla degenza, partendo da quelle che è le necessità del paziente a casa sua, arrivando sul territorio, al pronto soccorso e poi al reparto. Servono incentivi per gli infermieri, per il personale che deve essere mantenuto sul territorio, devono essere avviati i nuovi concorsi e delle nuove procedure di assunzione, perché il personale fatto da tantissimi bravissimi operatori è obiettivamente in seria difficoltà e ha necessità di essere incrementato per garantire un servizio fondamentale. Sembra un po' che la Regione stia cercando di ridurre la sanità pubblica in favore del privato. Noi pensiamo che la sanità pubblica sia un bene fondamentale da tutelare, da difendere con convinzione e determinazione. Perfetto.
Allora, ricordo ai candidati, lo dico anche ai telespettatori, non c'è una replica da parte dei candidati ogni volta che cercheranno di rispondere singolarmente. Roberto Vicentini, stessa domanda, sanità. Ma a me fa piacere che adesso ci sia tutto questo interesse per la sanità nell'Alto Friuli, che sia riportato al centro il fatto che il nostro ospedale, la nostra sanità ha un contesto di montagna, di un'intera montagna e non solamente di Tolmezzo. Io ho notato da cittadino che in questi 3 anni su questo argomento non c'era tutta quell'attenzione che adesso sento dire. Personalmente io già da un mese, da quando ho deciso di intraprendere questo percorso per candidarmi sindaco, ho cominciato a confrontarmi subito, in primis con l'assessore regionale Riccardi, perché certe scelte spesso vengono calate dall'alto. Noi siamo entrati in un hub che è quello che lega a Udine, siamo considerati, soprattutto con il nostro ospedale, quello che è la periferia, e dobbiamo riportare questa attenzione. La nostra priorità è quello di riportare l'attenzione sul fatto che il presidio ospedaliero è fondamentale per tutto un territorio e non solo per il comune di Tolmezzo. Ho cominciato a confrontarmi con gli operatori in quest'ultimo mese e anche con gli operatori della casa di riposo e chi opera sul territorio, proprio nell'ottica di capire molto bene quella che è la situazione e riportarla in un confronto che vorrò avere continuamente con i primari dell'azienda sanitaria, con i sindaci della Carnia, perché ritengo che sia qualcosa da difendere per tutti noi e non possa essere solamente un problema dell'amministrazione comunale di Tolmezzo. Perfetto. Allora, passiamo alla seconda domanda. Questa volta inizierà, lo ricordo, Marco Craighero. Parliamo ora di spopolamento in montagna, conseguente perdita anche dei centri di potere e dei vari servizi. Come Tolmezzo può rilanciarsi ed evitare che da capoluogo carnico diventi semplicemente una periferia dell'intera provincia e se non dell'intera regione? Craighero. Penso che il discorso vada affrontato complessivamente con tutto il territorio carnico, non può essere Tolmezzo da solo, non può essere la Carnia da sola, deve essere una sinergia territoriale complessiva, deve esserci un centro forte, una periferia solida e vitale che collaborano insieme, un elemento aiuta l'altro. Ci sono delle azioni che possono essere intraprese, io penso a un percorso per esempio di housing sociale diffuso recuperando il patrimonio abitativo su tutto il territorio carnico, sul fulcro di Tolmezzo, oppure azioni come la costruzione di un co-working e di un piano per lo smart working in montagna per poter mantenere le persone anche che lavorano per aziende esterne sul nostro territorio. Questo passa ovviamente anche per un forte lavoro sulla connettività, sulla banda larga diffusa su tutto il territorio. Ovviamente servono anche degli incentivi per nuove residenzialità, soprattutto per giovani coppie, e un forte collegamento delle imprese territoriali con una rete di sostegno solida che ne crei una promozione importante, le faccia conoscere e metterle in collegamento anche con le nostre scuole, in modo che si crei una filiera importante dalla scuola all'impresa. Poi è fondamentale anche il turismo come settore di attrazione, sfruttando quello che può essere anche il turismo ciclabile, le piste ciclabili, quindi costruire una rete di piste ciclabili che si sviluppi per tutta la Carnia in un settore che effettivamente adesso è di grande tendenza, di grande moda anche, portando poi quei servizi connessi di attrattività e di accoglienza e anche costruendo una foresteria per un'accoglienza migliore sul territorio. Perfetto, state utilizzando al secondo praticamente i vostri minuti a disposizione. Allora, stessa domanda a Vicentini, spopolamento e rilancio del territorio di Tolmezzo. Allora, abitare in montagna era uno dei temi della precedente amministrazione comunale. Io oggi mi sono preso semplicemente un dato. Abbiamo 22 alloggi dell'Ater che sono vuoti a Tolmezzo. Non si fa un bando dal 2019, un completo disinteresse su degli aspetti che erano fondamentali per tenere le famiglie a Tolmezzo. Sappiamo che c'è una lista di richieste che non è soddisfatta. Non si è difeso il fatto di tenere un ufficio dell'Ater a Tolmezzo che doveva essere un punto fondamentale per poter attrarre comunque le famiglie che vengono da fuori e non hanno possibilità di reddito. Il tema dell'housing sociale che è stato preso prima è qualcosa che da cittadino seguo dal 2017 e avevo portato a Tolmezzo questo mio pensiero ed è qualcosa che riprenderò proprio per dare la possibilità alle famiglie che vengono da fuori, a un pendolarismo di lavoro, di avere anche un'opportunità di case con degli affitti calmierati che penso sia l'aspetto più importante in questo momento a Tolmezzo. Un'attenzione
riflessione anche da fare semplicemente sul turismo, sulle possibilità che dobbiamo dare alle persone di stare a Tolmezzo, perché a Tolmezzo si sta ancora bene. Tolmezzo è una bellissima città ed è qualcosa che noi dobbiamo valorizzare creando attrattività. Abbiamo parlato prima di sanità, alloggi da mettere a disposizione al personale che viene da fuori e deve lavorare a Tolmezzo e in Carnia. C'è un pendolarismo d'ingresso e in uscita, anche per quanto riguarda il tema degli studenti, che spesso è stato messo, come dire, accantonato. Stessa domanda per concludere questa prima parte di Screenshot, la rivolgiamo a Fabiola De Martino, spopolamento e rilancio di Tolmezzo nel suo ruolo di capoluogo della Carnia. Anche secondo me è un tema talmente complesso che deve essere necessariamente integrato nel territorio, quindi nella Carnia ma ancor più nella regione. Purtroppo anche la regione Friuli Venezia Giulia è andata sotto il 1.200.000 abitanti e il trend è in decrescita. Per me ci sono 3 parole chiave: natalità, attrattività e resilienza, che è piuttosto abusata ma credo appropriata in questa circostanza. Natalità perché bisogna continuare a fare degli interventi decisi sul sostegno alla genitorialità. Penso al bonus bebè che nel 2018 nella nostra regione era di 3.600 euro a nato e nel 2021 è diventato di 1.200. Il comune di Tolmezzo è andato in controtendenza, l'ha aumentato, ma certamente non arriva a questi importi. Certamente i cittadini non fanno figli per i contributi, ma è anche vero che la visione politica determina poi una certa cultura rispetto a un determinato tema. Il nostro nido, il nido del comune di Tolmezzo ha un impatto sul comune di circa 500.000 euro, eppure lo abbiamo sostenuto tantissimo proprio per dare un sostegno alla genitorialità. E attrattività e resilienza. A Tolmezzo si vive bene, a Tolmezzo si sta bene, bisogna trovare degli incentivi magari per i pendolari, per sostenere le spese di viaggio e restare a Tolmezzo. Resilienza è la forma di rispondere positivamente a delle situazioni critiche. Se ci si rende conto che a Tolmezzo si sta bene, si è anche disposti ad affrontare certi piccoli disagi e il comune deve andare incontro a questi disagi con soluzioni certamente abitative e di viaggio, di pendolarismo. Perfetto, abbiamo concluso qui la prima parte di Tolmezzo al voto, ci vediamo dopo la pubblicità. Bentornati con lo speciale Screenshot dedicato alla tribuna elettorale di Tolmezzo, Tolmezzo al voto. Vi ripresento gli ospiti, come li troverete nella scheda elettorale ve lo ricordo. Per ordine: Fabiola De Martino, Centro, Insieme, Tolmezzo 2030, Marco Craigero, Tolmezzo Bene Comune, Tolmezzo Futura con la Carnia, Tolmezzo Verde e poi Roberto Vicentini, per Tolmezzo con Vicentini, Lega FVG Prima Tolmezzo e Fratelli d'Italia. Adesso ci saranno 3 domande, 1 minuto ciascuno. Ricominceremo da Roberto Vicentini e parliamo di scuola e formazione. Come si fa a fare in modo che la formazione, le scuole riescano a creare quelle professionalità in grado da far restare nel territorio i giovani e quindi creare lavoro? Vicentini. Penso sia fondamentale un continuo dialogo con i presidi, soprattutto delle nostre scuole professionali, perché le aziende del territorio richiedono certe professionalità e noi dobbiamo creare un contatto fra le categorie economiche e la scuola per poter portare a casa sempre le migliori figure professionali da inserire sul territorio. Noi abbiamo più di 150 ragazzi che ogni mattina salgono in pullman e vanno nella vicina Gemona a scuola. Se la scuola di Gemona è attrattiva, può essere anche quello di Tolmezzo. Gemona ha fatto un lavoro più importante da tempo, noi dobbiamo fare quello. È piacevole che il Consorzio Industriale abbia riportato l'ITIS ad Amaro, mi chiedo perché non poteva l'amministrazione insistere per portare questa classe dell'ITIS a Tolmezzo. Penso sia qualcosa di importante, un distaccamento del Malignani, soprattutto per le grosse industrie del territorio che hanno la necessità di avere professionalità molto elevate. Perfetto. Vi ricordo agli ospiti solo 1 minuto a disposizione per queste ultime 3 domande. Torniamo da Fabiola De Martino, scuola e formazione.
In Carnia la parola d'ordine può essere solo innovare. Io parto dai piccoli, parto dalla formazione primaria e ad esempio abbiamo un bellissimo progetto per diversificare l'offerta sul plesso di Imponze Cadunea e proporre alle famiglie un corso di studi linguistico per i bambini della primaria. Vado oltre, dobbiamo assolutamente realizzare una foresteria per i giovani studenti delle scuole superiori. Un ragazzo che arriva da Sappada o da San Daniele non trova una risposta alloggiativa adeguata e quindi il più delle volte deve scegliere altre soluzioni. Eravamo in ottimo punto di arrivo per la realizzazione di una foresteria e quindi dare a questi ragazzi la possibilità di scegliere Tolmezzo in serenità. In ultimo, il corso ITS non è banale, abbiamo un tessuto produttivo molto importante che spesso fatica a trovare risorse. Questa opportunità, anche se Adamaro riconosce l'importanza del territorio carnico, ed è quell'anello di congiunzione tra sistema produttivo e formazione che tiene i nostri ragazzi sul territorio anche dopo la risposta scolastica. Scuola e formazione, stessa domanda per Marco Craighero. Partendo da quelle che sono le necessità del nostro istituto comprensivo, quindi dai primi gradi di scuola, c'è l'importanza di rafforzare la comunicazione tra gli amministratori e le scuole, ma questo deve succedere a ogni ordine e grado, e la necessità di fare una mappatura di quelli che sono gli arredi, le necessità di arredo all'interno di tutti i nostri plessi scolastici. Bisogna poi ragionare su quelle che sono le specializzazioni dei piccoli plessi per poter salvare i plessi scolastici anche nei piccoli paesi, perché sono dei presidi fondamentali dell'attività di un comune. Passando ai gradi superiori, penso che sia fondamentale ragionare sull'orientamento in uscita, quindi pensando di creare anche una fiera del lavoro dove le imprese le aziende locali possono presentarsi agli studenti e creare quella sinergia fondamentale tra scuola e mondo del lavoro. E poi nelle nostre intenzioni l'idea di proporre l'attivazione di un corso ITS sull'indirizzo turistico montano o perché no anche all'interno delle scuole superiori, e ripartire dall'analisi che era stata promossa dalla consulta giovani per capire quelle che sono le esigenze del nostro Allora, adesso ricominceremo adesso da Fabiola De Martino. Adesso farò una domanda sulle attività produttive, mi viene da pensare soprattutto sulla questione della ristorazione e del commercio, che più di altri hanno risentito del Covid e del lockdown. Abbiamo visto poi fortunatamente che i tavolini hanno riempito le piazze, ma ora in più di qualche comune anche si pensa di reintrodurre le tasse sul suolo pubblico. Questo accadrà anche a Tolmezzo, continuerà ad essere, oppure come potrà essere rivitalizzato questo comparto? De Martino. Moltissime idee per il nostro tessuto commerciale, che è veramente la rete su cui si fonda la nostra comunità economica, oltre alle attività produttive. Abbattimento tassa suolo pubblico, come è stato nel 2021, riconfermato, già dichiarato, ma anche intervento diretto per rimborsare le tasse, per esempio sulla pubblicità delle vetrine, perché un bel centro con delle belle vetrine diventa attrattivo per le vie dello shopping. Ma soprattutto, parola d'ordine, pulizia e decoro urbano, intensificare i passaggi di pulizia nelle vie ad alto traffico commerciale, migliorare il decoro, intervenire magari anche con dei piccoli bonus per il parcheggio, convenzionarsi con le attività di modo che ai loro clienti possano dare questo piccolo rimborso e invogliare a venire, ma soprattutto grande pubblicità. Banalmente io oggi indosso tutti i capi acquistati a Tolmezzo e quando vengo a lavorare a Udine lo dico ai miei colleghi, agli amici, e faccio sempre da testimonial di noi stessi. Siamo noi migliori a portare gente a Tolmezzo, a far vedere che abbiamo degli ottimi prodotti anche enogastronomici, culinari, di grande eccellenza. Stop, passiamo a Marco Craighero, sempre sulla questione commercio, come si pensa di rivitalizzare questo settore e anche per abbattere la questione di abbattimento delle tasse, oppure se verrà reintrodotta la TOSAP. Assolutamente è necessario, penso, agire su una supervisione dei canoni di affitto, ragionando con le parti in causa, e anche ragionare sulla rimodulazione della tassazione, sia per gli spazi non utilizzati, sia nel caso degli esercizi commerciali esistenti per le tasse di occupazione in un periodo difficile come quello attuale. Ragioniamo poi sull'importanza di creare degli eventi attrattivi che possano essere dinamici su tutto il centro cittadino, pensando a delle pedonalizzazioni mirate, delle chiusure mirate alle auto del centro storico, in modo che poi i commercianti possano uscire, riempire le vie della nostra città, farsi conoscere, creare movimento, attrattività e dinamismo all'interno della città. Pensiamo poi che sia importante anche rivitalizzare e dare sostegno alla redditività del commercio nelle frazioni, perché anche chi si mette a fare impresa e commercio nelle frazioni merita un occhio di riguardo, perché veramente fa un ruolo fondamentale per la nostra socialità.
Un minuto anche per Vicentini per rispondere alla domanda sul commercio. Ma io sono un po' allibito, probabilmente non so chi governava questo paese, questo comune negli ultimi 2 anni. Tasse aumentate in bilancio del 15%, una cognizione di causa di quello che è stato l'impatto del Covid sul nostro tessuto economico, probabilmente non presente da tutti. E adesso dire faremo mi sembra una cosa un po' così. Io rimango francamente allibito. L'unica cosa concreta da fare è prendere quelli che sono gli spunti che ci dà la Regione con la legge sviluppo impresa, creare un distretto del commercio e dell'artigianato, ricominciare a parlare con gli imprenditori, con le maestranze delle nostre aziende del territorio, soprattutto del commercio del centro storico. Il tema commercio è una crisi endemica che si vive a livello nazionale, ma che nel nostro caso potrebbe essere rivitalizzata da poco. Siamo al centro in questo momento di uno dei del più grande polo turistico della nostra regione, e attrarre i turisti sarebbe la cosa primaria. Perfetto. Adesso l'ultima domanda, prima di dare la possibilità a ogni candidato di dare una propria indicazione, insomma, di voto, ricomincerò da Marco Craighero, parleremo di lavori pubblici. La domanda è quali opere si pensa di mettere in campo e quale sarà l'opera principale nel caso in cui dovesse andare al governo. Craighero. Sui lavori pubblici è importante ragionare sulla riqualificazione, intanto anche delle periferie, delle aree grigie, delle aree al di fuori del centro, mentre sul centro storico noi pensiamo a un lavoro importante di riqualificazione di Piazza Centa, un'area un po' sacrificata che deve essere resa più fruibile sia per eventi sia per l'accoglienza di famiglie, anche pensando al fatto che a fianco c'è il Cinema David, rendendo maggiore la pedonabilità di quell'area. Per noi un'opera fondamentale è il completamento del centro di aggregazione giovanile, un luogo dove i nostri giovani possano trovarsi e esprimersi liberamente in forme di autonomia, creando poi un processo di autogestione e anche di forme di autonomia proprio espressiva dei nostri ragazzi. È fondamentale poi riportare l'infopoint turistico nell'ottica appunto di un richiamo turistico importante della nostra città in Piazza 20 Settembre, riqualificando quelli che sono i locali e rendendoli attrattivi, condivisibili e utili anche per momenti collegiali. Serve poi un'area camper sempre nell'ottica turistica e la creazione di una rotonda allora sulla andiamo casa avanti, Vicentini, prego, chiedo solo sempre agli ospiti nel momento in cui sentono il gong finire la frase. Lavori pubblici, Vicentini, prego. Gli unici cantieri che vediamo sono quelli di riqualificazione antisismica, che peraltro vengono da direttive nazionali. Io negli ultimi periodi non ho visto, ma negli ultimi anni, cantieri o iniziative che vengono dal comune di Tolmezzo, dall'amministrazione comunale. Questo mi dispiace. Vedo ultimamente anche parecchi cantieri fermi per difficoltà organizzative o per non so quale motivo, e probabilmente questo è il tema primario, riprendere in mano quello che c'è e portarlo avanti in una riqualificazione di tutto il territorio. Vediamo anche espropri di aree pagate con cifre al di fuori di ogni sostanza, un caso solo in centro, 340 metri quadri con un esproprio da 250.000 euro per fare un prato. Non so quale beneficio possa aver portato questo, se queste sono le opere che abbiamo visto in questi anni, insomma, probabilmente c'è molto da fare, c'è ancora da prendere tutto in mano, insomma, con calma e fare le cose come vanno fatte. Grazie Vicentini. De Martino per concludere, lavori pubblici. Ho fatto 39 lavori pubblici in corso per 23 milioni di euro investiti, di cui 13 milioni sui lavori scolastici per ammodernamento, riqualificazione energetica e adeguamento antisismico. Oltre alle scuole abbiamo sicuramente anche noi intenzione di concludere il centro di aggregazione giovanile, ma anche il palazzetto dello sport, perché Tolmezzo è priva di un impianto proprio per gli eventi sportivi. Importantissimi lavori di messa in sicurezza delle strade, 5 milioni investiti per la sicurezza idrogeologica, e poi abbiamo i lavori per il cimitero, un lavoro molto importante, e l'adeguamento del CSRE, che è un centro di socio-riabilitativo per disabili in via Aldomoro. Importantissime 4 sfide PNRR, 4 domande presentate in gennaio in regione per la copertura delle spese di progettazioni, caserma Cantore, riqualificazione piste, bus, messa in sicurezza della Roggia, illuminazione LED per circa 2600 punti luce. Perfetto, adesso avrete a disposizione 30 secondi ciascuno per dare insomma una propria indicazione di voto ai telespettatori. Ricominciamo da Vicentini, prego, 30 secondi. Penso che l'unica novità sia quella della mia lista.
Noi ci ritroviamo in questo momento col commissariamento del comune di Tolmezzo e io vedo che praticamente da questo commissariamento la vecchia gestione, la vecchia amministrazione di Tolmezzo si presenta divisa in due. Io non vorrei ritrovarmi nella stessa litigiosità che ho visto in questi 2 anni. Il mio interesse personale è quello di dare una prospettiva diversa. Perfetto. De Martino, 30 secondi. In realtà la vera novità penso che sia la mia proposta, perché i dimissionari non fanno parte di questa proposta ed è l'unica, quindi senza gli attori che hanno dato avvio purtroppo al commissariamento. È un'offerta nuova perché non ci sono ingerenze partitiche, è la prima volta che il Comune di Tolmezzo esprime un candidato sindaco non imposto da segretari di partito lontani, quindi per una Tolmezzo libera dai complotti si può scegliere De Martino e se vorrete eravamo al vostro fianco e chiediamo di restare al vostro fianco. Grazie. 30 secondi per Marco Kraigor per concludere. Il nostro è un percorso nato dal basso, partecipativo e inclusivo e vogliamo portare questo percorso al governo della nostra città, al fianco dei nostri cittadini. Vogliamo farlo guardando avanti, guardando al futuro, facendolo, mettendo al centro il bene comune, togliendo i personalismi, gli interessi personalistici dalla politica, mettere insieme il meglio della politica con il meglio del civismo e farlo mettendo veramente il noi davanti all'io insieme per la città del domani. Perfetto, si conclude qui allora la puntata. Io vi ricordo gli ospiti che hanno partecipato, i 3 candidati a sindaco del Comune di Tolmezzo, come li troverete sulla scheda elettorale: Fabiola De Martino, Centro, Insieme, Tolmezzo 2030, Marco Kraigero, Tolmezzo Bene Comune, Tolmezzo Futura con la Carnia, Tolmezzo Verde, Roberto Vicentini per Tolmezzo con Vicentini, Lega FVG Prima Tolmezzo e Fratelli d'Italia. Grazie a tutti. E domani torna Screenshot con un'altra puntata dedicata alla tribuna elettorale di Azzano X. Grazie, arrivederci.